Ma cosa fate qui? Ah, ci sono gli uccellini. Ho visto anch'io, Ci sono i cippi. Ah, ci sono i cippi. Mimì, ci sono i cippi. Sì. Ci sono i cippi. Dove sono? Vengo anch'io a vedere i cippi. Dove sono? Guarda, guarda, guarda. Hai visto? E sto guardando anch'io, non mi guardare così. Ciao. Dunque, benvenuti in questo nuovo vlog. Ho appena chiuso l'altro e adesso apro questo. Devo fare il letto, ma adesso mi metto un attimo qui. Allora, nell'altro video vi ho aggiornati sulla situazione di Alfa. Mia mamma mi ha mandato delle foto perché io ho detto non so se voglio vederlo. No, alla fine è bello, cioè sì, c'ha tutte le graffette qua, però alla fine non è male la situazione. Magari lo riprenderò anche, ma nel caso... Madonna, che aria gelida! C'è vento anche. Oh, mi è arrivata un'aria. Comunque nel caso magari ve lo scrivo prima di farvelo vedere, perché potrebbe dar fastidio a qualcuno e quindi non si vede sangue, non si vede niente, si vedono solo le graffette praticamente, però potrebbe dar fastidio, quindi nel caso ecco, avviserò prima. E dunque quindi niente, vi ho detto questa cosa, basta. Ho aggiornato la pagina Instagram dei gatti della colonia felina. Questa pagina si chiama Una montagna di gatti, tutto attaccato, facile. E niente, questo per chi volesse andare a dare un'occhiata, ecco. Non la aggiornavo da giugno, da quando ci aveva lasciato Gatto con gli stivali. L'altro giorno era tutto bello, bello, l'altro ieri. E niente, adesso invece è tutto bianco. Vabbè, è uscito un po' di sole e si sta molto bene col sole, anche se c'è l'aria fredda. Sì, tanto adesso se ne andrà e non durerà tanto. Vi faccio vedere Alfa. Saltate se vi dà fastidio. I figli! Guarda che c'è Tippi! Tippi! Tipsy! Ciao Tipsy! Guarda, posso anche filmarlo, neanche scappa. Chip! Sì, figli. Oh, sì, figli, certo. Ciao, figli. Fa vedere che gattino brutto che c'è così, mamma mia! Che è un mostrisattolo. Che è un mostro. Sì. Guarda Cippi come mangia. Che carino. Ciao Gypsy. Salve, sì, sono ancora con la maglia natalizia, ma è invernale più che natalizia. Beh, alla fine la neve c'è, per cui va benissimo. Allora, sono abbastanza di morale proprio, di testa. Scema, ho schiacciato la bottiglia e non l'ho neanche lavata. Che genio. Cosa vuoi dalla mia vita? Ho deciso che mi faccio caffè latte. Oggi ho la necessità di bermi qualcosa del genere. Ho appena spolverato casa. Sì, i mobili solito come tutti i giorni. E in questo periodo, specialmente da inizio anno in poi, sto riflettendo molto su cosa fare della mia vita. È un momento un po' così,
cosa fare della mia vita, lavoro soprattutto. Quello che faccio adesso, a parte, non vi dico che cosa faccio più per privacy mia e dell'azienda in particolar modo. Sto riflettendo molto anche sul lavoro, perché non è il lavoro della mia vita questo, non è quello che voglio fare per tutti gli anni a venire fino alla pensione, assolutamente no. Sarebbe un lavoro, cioè comunque è un lavoro d'oro, ma non fa per me. Più vado avanti con i mesi, più mi rendo conto di questa cosa, che appunto questo non è il lavoro che fa per me. Però insomma dai, finché c'è, finché sono intenzionata a stare, sto lì, e poi cioè, si cambia, nella vita si cambia. Quando arriva il momento lo si capisce benissimo quando dire basta. Comunque è un po' sto riflettendo, ecco, in questo periodo. Vabbè, comunque non è niente di certo, io così per parlare con voi vi dico anche un po' quello che penso di come sta andando. Succedono tante piccole cose, no? Nel lavoro come nella vita, che poi ti portano a fare delle riflessioni e alle volte a prendere delle decisioni, magari cioè sono cose che magari si pensano per mesi, mesi e mesi, e poi arriva il punto che la decisione poi la prendi veramente. Ho già acceso il fuocherello, devo però passare l'aspirapolvere. Qui è tutta la roba che deve essere anche asciutta, ma adesso non ho voglia di fare quel lavoro lì, non ho voglia di piegarla e quindi rimane lì. Comunque credo di avere o allergia agli occhi o un po' di congiuntivite, io non ne ho la più pallida idea, ma ho gli occhi che mi danno un fastidio e si vede, sono tutti arrossati, mi danno un fastidio tremendo. Dovrei andare dal medico, madonna, ma si vede tantissimo, mamma mia. Non so se sia congiuntivite effettivamente da allergia o congiuntivite proprio congiuntivite, ma non credo. Secondo me è allergia, non lo so, perché anche ho il naso un po' che cola, sono tutta un po' così. Di testa non sto benissimo e neanche di fisico. L'unica cosa che mi dà soddisfazione è la dieta in questo periodo. Ciao Alfietto, siamo qua in relax a guardare il paesaggio. Visto che lassù nevica, figli. Sì, fai un po' senso con la testuggine così, Mamma mia. Sì, guarda che cadi giù di sotto. Ehi, hai finito di brontolare tu? Virgola? Vecchia bacucca? Cosa c'è? Cosa c'è? Dimmi. Sembra che ti manchi mezza testa, figli. Sembra che ti manchi mezza testa. Sei felice, sei, certo. Sì, bello. Non ci sono neanche uccellini. Cosa dici? Alfa, Alfa, Alfa. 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 Oh mio pillo. Antonietta. Ciao. Cosa c'è? Cosa? Metti il telefono. Sì, fammi le coccoline. Sì, picci, sì. Alfa. No, sui punti, che fastidio. Sulle graffettine. Oh, guarda, c'è Cip. C'è la Cippi, sì. Guarda, c'è Cippi. Dov'è? Cosa c'è? Cosa? Cosa c'è? Metti tu quello, sì. Cosa c'è? Cosa? Cosa c'è?
Che ruffiano. Alfa, non posso grattarti dove hai i punti. Virgola, ciao. È arrivata Virgola, sì, Paolo. Virgola.